Ciao a tutti ragazzi a TFG On Demand Rindaga oggi è già pronta a sclerare Dio mio, mi vengia male Perché abbiamo detto, visto che c'è la... Guardate dove cazzo sta il clan Tu puoi fare l'amichevole con la sfida di Zeer Doppio Quindi possiamo sfidarci con il Zeer Doppio Rindaga Hai fatto un deck per il Zeer Doppio? Ho fatto il deck più costoso che mi veniva Ok, ecco, io uso il deck che uso sempre È solo che ho tolto l'estrattore Ho messo gli sgarri gruppo Quindi adesso, pronto Rindaga, arena leggendaria Aspetta che devo aprire il telefono Dove andiamo? No, no, nel campo di prova Siamo sfigatelli No, noi andiamo nel campo di prova Pronto? Aspetta, aspetta Pensi di battermi? Assolutamente no Ma sono sicuro di non riuscire a battere Ok, amichevole Eeeh... Accettato, ok Sì, sono io Ma nel campo di prova cosa abbiamo... Ah no, sempre le torri di valo 9 Sì, è una stessa cosa, assolutamente Ok, non guardare il mio... Non guardare il mio iPad Eh, ti vedo lì, eh Non è che cambia molto Non guardarmi Non devi vedermi Ok, perfetto, via Initiamo subito ragazzi con loro Loro che sono potentissimi Bastardo Bastardo I tre moschettieri hai? Non ci avevo pensato I tre moschettieri E cosa metti davanti? Pure Brutto, schifoso Oppa, sopra questi Attenzione Non dimmi che è la zap C'è la zap Perfetto Ottimo AAAAAH Cosa c'è? Lascia il Tila Spara, Tila Spara Spara Spara, cazzo Ok, perfetto Mettiamo davanti il gigante Ottimo Eeeh Cosa fai adesso Adesso voglio vederti Che non hai la zap Non hai la zap Ah, bastardo Ah, ma adesso lui esplode lì No, no Non andare avanti Non andare avanti Centila Non fanno No, no No Sì, ma non sono riusciti a darti un colpo Io alla torre fino adesso Eh, come no Boh Non hai dato un colpo Ne ho dati di più Sì, ho capito Ma tu mi hai dato molto più colpo Ok, perfetto Vediamo questi Eeeh Eh, guarda, guarda Guarda, guarda l'attore Da di là che ti va giù Eh, non so che va giù L'attore L'attore ti va giù Eh, lo so Oh, l'attore Che stronzo di merda Dai Dai, gioca su Non riesce a giocare Dai, gioca su Ah, guarda che clio make up Oh, clio make up Che stronzo Che coglione Io Sì, sono coglione Tu sei una faccia di merda Quindi sono male Ma non è vero Sì Dimmi, dimmi, dimmi Dammi un motivo Ecco, bravo Perché sei una faccia di merda Hai fatto, hai fatto la La Mi è avuto giù la torre Non riesco a vincere Cazzo Perché sono fortissimo Adesso mettiamo questo E hop là Barbaric, scelte da questa parte E come li fermo adesso, eh ZAM Ottimo Non lo so come li fermo Dai, scintilla Dai, scintilla Dai, scintilla Spara Che palle Ok, non la rivinci Ok, parpe Però, peronatevo meglio il deck, però Perché non va bene No, ma non va bene così come fa Rinegan vuole modificare il deck Ci sono cose costose, sì Aspetta, aspetta che scrivo, eh Avete visto? Avete Cos'è? Usanti Ho scritto usanti Ah Vi stai visto quando sono Analfabeta Questa la seconda sfida che noi facciamo Rinegan dice La scintilla Narratura di coglione Non riesco mai a bloccarla Devo dirti Devo farti Allora, te la faccio vedere subito Guarda, eccola Lei La vedi? C'è quella Quella che ti farà perdere Va bene Forse Uh Vedo che tu hai messo Hai messo la Attenzione Mi fermi quelli tu, eh Ah, bastardo Eh, buono Ma tanto ti riuscite lo stesso Adesso ti muori gigante Forse Forse De muore gigante Mori Ok, perfetto Gigante è morto Non è giusto che tu metti quello A me da fastidio La Uccidila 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 La principessa Infatti A me da fastidio La principessa Ah, vedo che tu di quello Perfetto Così Oh Oh, oh, oh Tu non puoi fare questo Allora, ti metto questi Ti metto questi Ti metto gli arcieri Oh, merda Il minatore Bastardo Il minatore Oh, oh, goblin Bravo, goblin Spara quella Cazzo Il doppio gigante Via Opla GG Good job Eee Noi cosa faccio Però Un problema Un problema Abbassato Bastardo Zappalo Sì Spara Sì Preso Bam Bam Doppio gigante Che ti butta giù La torre Merda Vaffanculo Perfetto Se tu devi difendere Di là Che in realtà Quella questo Lando Ottimo Bastardo Che fare Del tuo mango Di ghiaccio Veramente Vabbè Cosa cazzo vuoi Hai buttato giù La torre Come niente Eee Muori Ottimo Dai No Il traggetto infernale Non va bene Oh Te l'ho cesso Due Perfetto Questi due Minatore Può morire male Il tuo minatore Palle Che palle Guarda guarda Abbiamo tre spettatori Rimegano Wow Tre Non uno Non due Tre Non due Ma ben tre Eee Eeeh Zap Dai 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 Uccidi il traggetto infernale Arceri Dai arceri Ma vaffanculo Ok perfetto Niente Barbariscetti E scintilla E scintilla Di qua Merda Dai Dammi il desil Dammi il desil Ottimo Ok Spara Spara scintilla Spara scintilla Dai Ti uccide Ti uccide il gigante Non riesco a fare niente Non riesco a fare niente Quattiamo il gigante qua Così Tira un po' il cazzo Perfettissimo Eeeh Di là il più oltre Il draggetto infernale Sta colpendo In modo errato Ma perché colpisce Ma è stupido il mio gigante Eeeh Perché Perché è così eh Un'altra Vuoi cambiare deck di nuovo? No no dai No adesso cambio io deck No no va bene No continua con questo No no Continui con Ti spezzo le dita Ma perché da così Continua con questo No vai avanti Va bene Ok Ok Sono studiato Aspetta cambio Andiamo all'arena dei goblin Dai Ho cambiato arena Giusto per così Dai su Vediamo Rinegan pensi di battermi Assolutamente no Già due volte Ma sono fortissimo Sono fortissimo Cosa vuoi Guarda Quattro Spettatori avevamo Ok perfetto Va Però tu devi togliere quella Mi stai sul cazzo Tu attacchi col draghetto infernale Io ti metto i goblin Così i goblin Così Perfetto Perfetto Non muore neanche con la scossa Guarda che roba Ci mancherebbe Deve morire anche con la scossa Già non fa niente Già non fa niente Fa danno a zona Rompe le palle Fa abbastanza Ok perfetto Beh ti ho avuto giù mezzo a torre Eh lo so Dai dai Guarda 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 Sono troppo Sono troppo forti Eh ma devono abbassarli Mi dispiace Non possono Non possono Continuare a lasciarli così I barbaricelti Sono una cosa schifosissima Ragazzi Eeeh Tu vuoi attaccare No? Tu vuoi attaccare di qua Vero? Ma dai attaccami Lo so che vuoi attaccare Attacca Bravo Adesso metto di qua La zap Bella giocata Mi hanno fermato I barbaricelti Poi lo metto questi Ottimo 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 La zappa Merda Che palle Eeeh Ah guarda come va di là Il tuo stupido Draghetto infernale E Perceri Goblin a distrarre Eeeh Oh hai rotto i coglioni Io ho rotto i coglioni Si con quel draghetto Hai rotto le palle Tu hai rotto i coglioni Più di me Vai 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 I barbaricelti Potentissimi Sono potentissimi Oh io non riesco a usarli Mi dispiace Cosa? I barbaricelti Non riesco a usarli Devi usarli Quando l'altro Non mette truppe Zappa Ottimo Perfetto Adesso moriamo Mori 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 Dovete infernare Scintilla Perfetto Eeeh Cosa fai? Mori Perfetto Spam Potentissimo E guarda Il tuo minatore Sta colpendo gli arcieri Guarda che bene Proprio intelligente il mio minatore Povero Rinnegan Dai Ascoltami Usa tu il mio deck È potentissimo Il mio deck è potentissimo È il deck perfetto No Devo pensarci un attimo meglio Rinnegan Ha accettato dieci minuti A cercare di creare un deck Che possa battere il mio Però anch'io ho fatto Una piccola modifica Ma non glielo ho detto Le mie hai messo il mastino Guarda che guardi E beh Guarda basta che guardo lì E non è che cambia Comunque qua non c'è la modifica Che ho fatto Non ancora Allora Usiamo subito Quella La carta che piace tanto a Rinnegan Lascia il D Ma Bastoso Caino che sei Dai Opla Perfetto Perfetto Così quelli non vanno Bastoso Dai arceri Spara quel mago Ottimo No No Uccidete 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 Ma che paio di coglioni Ma come cazzo hai fatto A metterlo di là Come fai Come cazzo hai fatto Ma dai Ma non è possibile Come hai messo Hai messo I barbari La scintilla E il gigante Ma vaffanculo Ma io non sono riuscito a metterlo Da quella roba lì Di nuovo Grazie Facciamo di nuovo Ragazzi Perché la scintilla Uccide Quindi mi dà il tempo Di calcare l'esire E la scintilla rimane comunque in campo Capito E' vero Capito E' vero E la scintilla rimane in campo E tu devi Mutare Cioè tu puoi perfumare la scintilla Che muoiono costantemente poi Mettiamo Ah si Io ti metto questi Ecco Non zappare Non zappare Bastardo Ti ho visto che hai zappato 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 Ottimo Si Ottimo No Uccid Devo difendere la scintilla A tutti i costi Si Difendi Difendi scintilla Spara scintilla Spara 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 come solo la vita sa fare Adesso so Oh non ti ho neanche toccato la torre Si che mi hai toccato Non te lo toccò Stai impazzito ragazzi Allora 5 Ok perfetto Pure quelli Dai boh Ma i tre moschettini Dovrebbero Bastardo Bastardo Perché è morto il tuo male Oh meglio Si è sparato addosso da solo Si è sparato addosso Ma come non ti ho ucciso Quelli di si Cosa Qua sei tranquillo Stando fuori di testa Sei tranquillo Sì Sei tranquillo Aspetta Devo fermare di qua Assolutamente Fermali Fermali Ottimo Spara Brava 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 la mia scintilletta Brava Spara Boom Perfetto Un uccido Un uccido di draghetta Prima che uccide la scintilla Boom Oh niente Merda Morta Non riesco a fermarti Morta La mia scintilla è morta Però ci ritriamo schettieri Adesso che tu lo devi fermare In ogni posto E forse la fai No forse no Ok perfetto Andiamo di qua Adesso è buono anche il draghetto Perché muore Rimanga vivo anche Andiamo di qua Perfetto Andiamo il gigante E arceri Ah tu hai messo la roba di Come è facile adesso io La buttarti giù la torre là Mmm Scherfone Adesso qua Dai uccidi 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 Perfetto Perfetto Uccidi dai Uccidi tutti Niente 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 da fare Nulla di fatto Taylor è troppo pot Quindi Lui non mi è piaciuta L'agenda Fatti Lui ride Perché sa Che ha rischio di sberle Esatto Perché voi non capite Un attimo Come vivere con lui Vi ha rischio di sberle Ciao a tutti E al prossimo video